Dove siamo, raga? Beh, un po' in alto, siamo all'estero, raga Siamo un po' in alto Pazzesco Che ansia La situazione è questa Stiamo in alto Molto in alto Lei ha paura E qua siamo in alto Nina Ma so anche i tacchi Allora, raga, la situazione è questa Stiamo in alto Lei ha paura E qua siamo in alto Grazie a tutti